Diego Monticelli, 25 anni di Osimo, Teo Monticelli, 29 anni di Osimo, Gioele Filippetti, 22 anni di Loreto e Lorenzo Papalini, 22 anni di Pesaro. Sono loro i campioni che hanno vinto la prima edizione delle Trofeo delle Regioni di Supermoto, una disciplina ammettata a motocross e velocità che si è svolto recentemente nel circuito di Pomposa. I quattro centauri marchigiani guidati dal team manager TM Factory Team Alex Serafini sono stati ricevuti in Regione per un doveroso riconoscimento che consolida la tradizione motoristica marchigiana, come ha detto il Presidente dell'Assemblea Legislativa delle Marche, Antonio Mastro Vincenzo. È stata una lunga striscia di successi a livello nazionale e internazionale. Non poteva mancare una grande passione nella nostra Regione, riconosciuta anche da una legge un anno e mezzo fa, quella dei motori, con quattro giovani piloti che sono riusciti a vincere una competizione proprio su base regionale, quindi rappresentando e diventando naturali ambasciatori della nostra Regione. È un riconoscimento che diamo alla passione, allo sport, a tutto quello che significa e che vale e che nel caso specifico, come dicevo, rappresenta una delle identità del nostro territorio. Quindi è veramente una bellissima occasione, un bel modo di completare questa carrellata che abbiamo avuto di sport, dallo sport per i disabili a sport professionistico, a sport di grande passione come questo. Marcello Catena, Presidente della Federazione Motociclistica Italiana, ha evidenziato che si tratta di una vittoria storica per la federazione, perché tutta marchigiana, squadra in moto prodotta dalla TM, azienda pesarese, leader nel settore. Catena ha anche ricordato un recente accordo con il Dipartimento di Protezione Civile Nazionale per un bel progetto che vedrà la nascita di una nuova associazione di volontariato, dove i motociclisti saranno impegnati nelle zone colpite da calamità per assicurare collegamenti talvolta impossibili se non alle moto. Già in 300 hanno aderito da tutta Italia, di cui 25 sono marchigiani.